Amiche ed amici di Officina Mediterranea, buonasera. Siamo in diretta sul canale YouTube e Facebook di Officina Mediterranea e siamo in onda con la 24esima puntata dell'Almanacco delle Tradizioni Popolari. Io prima di far partire la sigla volevo ringraziare sicuramente gli ospiti, ma prima di tutto volevo salutare il mio compagno di viaggio che è Orazio Maglio. Buonasera Orazio. Buonasera a tutti, buonasera Bartolo. E i due ospiti che ormai sono fissi, diciamo, sono quasi sono diventati degli autori aggiunti. Saluto un Luigi Lampignano sotto Salve a così, tutti. con l'occhio bloccato, va bene così. Prova tutto bene Luigi, giusto? Tutto bene, tutto bene. Perfetto. E saluto anche Valerio Monaco. Buonasera Valerio. Buonasera, buonasera. Questa sera da Avigliano, non è da Firenze come la volta scorsa che era in macchina, un disastro. Stasera sono comodo. Perfetto. Ora io farei partire la sigla, dopodiché partiamo con questa puntata che parlerà di carnevale. Sigla. Allora, ho perso Valerio, ma lo recuperiamo. Questa sera parliamo, ecco Valerio, questa sera parliamo di carnevale, lo tratteremo sotto varie sfumature. Il primo della lista quindi è un carnevale molto molto particolare, parlerò io di questo carnevale, che è il carnevale di Satriano di Lucania. Il carnevale di Satriano di Lucania ha una caratteristica ben definita, è un carnevale che è stato rispolverato, è stato ripreso nel 2012, ma che affonda le sue radici nei riti arborei. Ci sono una serie di associazioni a Satriano che hanno ripreso questo antico carnevale e lo hanno reso anche molto moderno, perché è un carnevale che presenta delle figure arboree. Faccio vedere subito una fotografia delle persone vestite da albero. Il carnevale è formato essenzialmente da tre figure. Quello che stiamo vedendo si chiama il Rumita, poi c'è anche l'Urs e la Quaresima. E rappresentano tutte e tre simbolicamente il rapporto tra uomo, natura e società. Ed è considerato uno degli ultimi riti arborei sopravvissuti in forma perfettamente integra, ed affonda, come molto spesso accade nei carnevali antropologici, affonda le sue radici nella cultura agropastorale, ma anche in antiche concezioni legate alla fertilità, alla rigenerazione e alla continuità della vita. Quello
che è stato il riavvio di questo carnevale è una manifestazione che è iniziata nel 2013, ripresa da un regista che ha fatto un cortometraggio su questo tipo di carnevale. È una iniziativa che si chiama La Foresta che Cammina. È stato nel 2013 organizzato questo carnevale dove c'erano 131 persone vestiti da albero, praticamente, da foresta che cammina, appunto. Ecco, potete vedere, queste sono le fotografie fatte proprio in quell'edizione là. Trovate anche il mio nome, perché purtroppo le ho fatte io queste fotografie qua, quindi non abbiamo attinto a fonti esterne. E c'è questa processione fatta da 131 persone vestite da alberi. Perché 131? Perché i comuni della Basilicata sono 131. Infatti hanno ripreso questa antichissima tradizione arborea, rivisitandola in chiave moderna. È diventato quasi una festa di carnevale portatrice di valori ecologici e ambientalisti. Quindi possiamo vedere in che maniera queste persone sono acconciate. Quello che vedete è l'edera, quindi viene costruita una struttura di metallo per per appiccicare l'edera, per attaccare quest'edera, e poi c'è questo ramo con del pungitopo. Questo pungitopo, le persone entrano dentro il paese, escono da questa foresta che è in periferia del paese, entrano nel paese e iniziano a raschiare con questi pungitopi le porte delle case, dove poi chiedono anche dei soldi, però silenziosamente. Infatti il Rumite è una figura silenziosa che è completamente coperta di edere e foglie sempreverdi e che vaga, come dicevo, il paese bussando alle porte con un ramo. Non parla, non entra mai nelle case, non chiede le elemosine in maniera rituale. È la natura che chiede rispetto in cambio di protezione e buon auspicio. La sua vista è considerata benefica e sacra. Vi faccio vedere qualche altro esempio. Ecco, questi sono anche i momenti in cui vengono addobbate queste persone con dell'edera. Questa è la seconda figura, che è altrettanto importante, è la figura dell'orso, in dialetto si chiama urs. Al contrario del rumita, l'orso è rumoroso, è violento e trasgressivo. È vestito con pelli animali, catene e campanacci e simboleggia la forza primordiale della natura che si ribella all'uomo quando non viene rispettata. Spesso è accompagnato da un domatore e talvolta da un'orsa femmina. L'orso compie incursioni nelle case, rubando cibo e creando scompiglio. Nel Novecento questa maschera assunde il significato dell'emigrante che ritorna, carico di frustrazione e incapace di reintegrarsi pienamente nella comunità. E questi sono altri esempi di questo tipo di persone che rappresentano l'orso, cioè sono figure negative rispetto, in contrapposizione con la figura positiva invece dell'albero che cammina. La terza figura presente in questo carnevale è la figura della Quaresima. Quindi, come potete vedere, c'è un misto tra riti ancestrali arborei legati alla natura e riti più legati al carnevale, perché la Quaresima è una vecchietta vestita di nero. C'è la particolarità che in questa cittadina della provincia di Potenza, che è circa mezz'ora da Potenza, e vi consiglio di andare a vedere il carnevale, che è veramente bello, c'è questa vecchietta che rappresenta la Quaresima. È una persona con, potete vedere che c'ha il rossetto che è storto. Infatti dopo vi farò ascoltare una canzone che viene cantata in questa processione, che parla proprio di Quaresima bocca torta, quindi una Quaresima con la bocca storta. Molto spesso anche la culla in testa, ed è accompagnata da altre figure femminili che piangono e si lamentano come in un corteo funebre. Rappresenta il dolore, la povertà e la condizione della vedova bianca, cioè la donna rimasta sola a causa dell'emigrazione del marito.
La culla simboleggia il peso della famiglia e l'unica speranza per il futuro. Una volta esistevano anche dei carri allegorici, ma oggi sono sostituiti da carri legati alla foresta che cammina, e c'è spesso anche il corteo nuziale, detto la zita, una parodia del matrimonio con ruoli invertiti, una forte componente comica e trasgressiva, dove ci sono gli uomini che si vestono da donne, spesso e volentieri da Quaresima, come potete vedere queste figure qui sono tutte maschili, e le donne vestite da uomo. Nel video che vedremo tra poco vedrete in questo canto vedrete che ci sono delle donne vestite con la cravatta e con dei baffi finti, e c'è la figura di una Quaresima con la bocca storta. Cos'altro dire? Il martedì grasso poi c'è il corteo funebre che sancisce la fine del carnevale. Io vi farei vedere il video, perché è alla fine è una tarantella, una canzone tradizionale, però il testo che è sottotitolato è molto interessante, perché parla appunto della Quaresima con la bocca storta, bocca torta. Microfono Bartolo. Microfono Bartolo. Sì, eccomi. L'avevo chiuso per... siccome sono raffreddatissimo, ho fatto una serie di starnuti, quindi ho evitato di far sentire dei cattivi suoni durante il video. Ricordo soltanto una cosa, che quest'anno il Carnevale di Satriano, ripeto, andatelo a vedere perché è veramente molto particolare, poi farò qualche altra considerazione, si svolgerà il 14-15 febbraio del 2026. C'è il sito, si intitola Carnevale di Satriano, dove ci sono anche le informazioni, c'è il pranzo con il Rumita. La considerazione che faccio io è questa: le tradizioni
si mantengono vive se c'è anche dell'innovazione. Questo è un carnevale che ha ripreso l'antica tradizione, lo ha reso ancora vivo, cioè lo ha reso in maniera più moderna, lo ha trasformato in una forma un po' più moderna, che ha consentito l'arrivo di tantissime persone da tutta la Basilicata e anche da fuori regione. È sbagliato, non è sbagliato? Questo lascio ovviamente a chi studia questo tipo di cose. Se una tradizione così antica, così ancestrale, rivisitata in chiave moderna, è pur sempre uno sforzo per mantenere una tradizione viva, o se è uno stravolgimento, questo lascio a qualcun altro questo tipo di considerazione. Io l'ho trovato molto molto interessante, anche con questa rilettura in chiave moderna e in chiave ecologica, con questo simbolo dei 131 alberi che camminano, che rappresentano i 131 alberi della Basilicata. Io l'ho trovato molto molto interessante. Poi magari se c'è qualcuno che vuole fare qualche commento, sapete che sì, pronto? No, prego, termina. Dicevo, c'è la possibilità ovviamente di scrivere i commenti, come molto spesso accade che ci sono gli ascoltatori che scrivono, quindi possiamo anche eventualmente parlarne un attimo così dal vivo. Io avrei finito, mi taccio, passo la parola a Orazio che introduce il prossimo argomento. No, volevo aggiungere una considerazione alla tua. Sono più o meno 20 anni che gironzolo attorno a queste espressioni del folklore, della tradizione popolare, e mi sono reso conto che c'è una bella distinzione tra quelle iniziative che hanno un carattere identitario piuttosto forte e quelle in cui il concetto di appartenenza, diciamo così, viene lasciato vivere, ossia in alcune località, in alcuni culti e tradizioni particolari, si tiene in gran conto l'identità anagrafica di chi vi partecipa, cioè si tende a far rimanere in un circolo più o meno chiuso, ristretto, quello dei nativi, mentre in alcune, scusate, non ho terminato la frase, mentre in altre situazioni si invita anche lo spettatore, il passeggero, il viandante a prendere parte attiva anche con questi costumi più o meno improvvisati che si possono trovare in alcune situazioni. Ecco, questa è una distinzione che mi sentirei di fare non a favore dell'una o dell'altra, ma a guardarle con un occhio diverso. Noi abbiamo cominciato 2 anni fa, tu ricordi, anzi ne approfitto per dire che oggi è l'ultima puntata dell'anno 2 di Almanacco, che dalla prossima puntata ci sarà qualche piccola novità. Abbiamo cominciato con il rito del fuoco di Castellana Grotte, che era una festa poco conosciuta. Ora, grazie ai social, ci sono più immagini in giro, ma prima è stato veramente difficile reperire materiale. Ecco, ci sono queste 2 tipologie, quella delle feste quasi private all'interno di una piccola comunità e quelle invece che sono spontaneamente aperte alla partecipazione, in cui chi viene da fuori viene visto comunque come un elemento principale protagonista della festa stessa. Abbiamo parlato del carnevale di Tricarico, abbiamo intervistato lo scorso anno Federico Sant'Angelo, se ricordi, e quella è una festa che alle 4 di mattina dovrebbe essere molto molto privata, ristretta veramente a tutta la popolazione che va presso a queste maschere che bussano alle case, e invece anche quello è diventato ormai, ecco, uso un termine improprio, è diventato un evento turistico, però non è l'accezione negativa del termine, è un evento che attira persone da fuori e secondo me serve per mantenere anche viva la tradizione. Parliamo anche dei riti arborei di Accettura, dove veramente ci sono migliaia di persone che vengono da fuori semplicemente, cioè, teoricamente le persone che sono di fuori non fanno parte della comunità, quindi non dovrebbero far parte dei cortei che vanno a prendere la cima e il maggio nei 2 boschi di Accettura. È diventato anche quello un evento sociale, per non usare il termine social, insomma, quindi ecco, lo rendiamo un termine che
attiene alla realtà e non solo a internet, però è qualcosa che sta funzionando e sta mantenendo veramente molto molto viva la tradizione. Quindi ecco, non so fare ulteriori considerazioni, non so cosa è giusto, cosa è sbagliato. Secondo me, ma leggevo anche un intervento da parte di un antropologo, mi pare che fosse il professor Mirizzi, che diceva che la tradizione si mantiene viva solo se c'è anche innovazione, cioè se viene appunto mantenuta viva, perché sennò è soltanto uno specchiarsi nel passato, si fa così e non si può, non si va avanti, così la tradizione muore. Sì, non posso esimermi dal dire che nella musica questo concetto di tradinnovazione, innovazione significa semplicemente recepire ciò che il commerciale offre, quindi non è un'innovazione vera, è forzata da una grande corrente che è quello del business. Vabbè, non entriamo c'è stata una bella domanda di uno dei Rosario Dolce. Sì, La leggi tu, Valerio? Sì. In Basilicata molte maschere carnevalesche hanno radici arcaiche. Quanto c'è di pagano e quanto di cristiano in queste tradizioni? Beh, ne abbiamo parlato molto. Luigi la volta scorsa si era anche dilungato appunto in un argomento del genere. C'è tantissimo di pagano, ma anche, potrei risultare eretico, ma anche molte tradizioni religiose affondano affondano nei riti pagani. Ricordiamo tutti i riti legati al fuoco, il fuoco di Sant'Antonio, che però era un fuoco che non è sacro, è un fuoco che serve per purificare. Luigi potrà essere pure, sicuramente farà un intervento più attinente, insomma. Sì, diciamo che risponderò col mio intervento a molti di questi quesiti. Perfetto. C'è anche Concetta Romano che voleva sapere cosa sono i riti arborei. I riti arborei sono i riti appunto che affondano la tradizione nella natura, quindi nei riti che servono per propiziare l'intervento della natura, della fecondità, ma anche gli dei pagani che ricordo era che era Giunone, mi pare che fosse Giunone, quindi insomma dei pagani che erano appunto utilizzati dalla popolazione per avere la fecondità, insomma. Va bene, Gabriele diceva il pagano e il cristiano si miscolano anche con cose ebree e musulmane, anche cose esoteriche e gnostiche. Un saluto a Gabriele che è sempre presente. Valerio. Sì, allora io ho fatto una sorta di ricerca che poi non è una ricerca attuale, ma è una ricerca molto in là con gli anni, perché una delle passioni che avevo da ragazzo, che in parte mi è rimasta, è quella per le maschere. Infatti qui conservo gelosamente, dopo quando interverrà qualcun altro ve la faccio vedere, una maschera originale che è stata usata nel film Eyes Wide Shut di Kubrick, che ho comprato a Venezia da un artigiano che le aveva preparate per il film. È una delle tante che si vede durante una scena del Sabba, per chi ha visto il film di Kubrick ovviamente. Allora, questa sera mi piaceva soffermarmi su un personaggio classico del carnevale che è Arlecchino. È una delle figure, credo, più celebri. È una delle maschere più note, ovviamente, della commedia dell'arte, e fin qui è la storia risaputa. Però pochi conoscono l'origine di questa maschera, e sono origini che richiamano addirittura in ballo l'inferno dantesco e la leggenda della caccia selvaggia. Queste cose qua le ho scoperte anni fa e si ricollegano alla prima puntata che ho fatto con voi, perché era quella con Di Gianni. Ne parlammo proprio con lui e con un antropologo che si chiama, è ancora vivo, Ulrich Wallhuyen, che era un antropologo bravissimo, giovane, tedesco trapiantato in Campania. Con lui abbiamo analizzato diverse di queste maschere, quella che mi colpì di più è quella di Arlecchino.
è collegato, come vi dicevo, a Dante e al concetto alla leggenda della caccia selvaggia, che è un tema mitologico e folcloristico che ha origine nell'Europa del Nord, ma si può ritrovare in una quantità infinita di tradizioni di tutta l'Europa, ma anche dell'Italia. Nel tempo questa caccia è stata chiamata in vari modi, schiera furiosa, masnada di Hellequin, e qui rimanda il nome, e ha avuto infinite variazioni locali in base al luogo in cui si racconta, però è una leggenda che ritorna spesso. La struttura narrativa è sempre la medesima, cioè c'è questa furiosa masnada di esseri sovrannaturali che attraversa o il cielo o la terra, e quasi sempre sono avvistabili, per chi purtroppo le ha viste, in una foresta durante la notte. Quindi c'è questa schiera, questa caccia selvaggia che avviene di notte, spesso nei boschi o nelle foreste. Questo tremendo corteo dà vita a una furibonda battuta di caccia, e ci sono i battitori, i cavalli e i segugi, e sono figure che possono essere composte in base a dove si racconta, o da animali, o da uomini, o da creature mostruose. Questo vi sto facendo il giro e arriveremo ad Arlecchino. E nella mitologia norrena, per esempio, questa caccia presenta figure come Odino e sua figlia, che si chiama El. Il nome è programmatico perché è venuta poi tramutata in personaggio maschile successivamente, e il personaggio maschile si chiamava Hellequin. Hell e Queen, quindi l'assonanza col nome penso sia chiara. Nelle sagre britanniche in questa caccia troviamo addirittura Artù, oppure in Francia Carlo Magno, eccetera, eccetera, eccetera. Però per dirvi che è una caccia che appartiene un po' a tutta l'Europa. Negli Stati Uniti non ne ho trovato traccia. Per chi assiste alla leggenda, cioè a questa caccia, lo sventurato che assiste è un'esperienza che è foriera di sventure, perché il testimone è spesso destinato a subire sciagure, o a essere ucciso, o addirittura scortato all'inferno dalla masnada stessa, da questa schiera di demoni. E infatti quello di accompagnare i defunti dell'aldilà è una tradizione, appunto, che rimanda a questa caccia qua. In questa schiera, in questa caccia, si possono trovare, per la persona che assiste, anche parenti defunti. In tutto ciò cosa c'entra Arlecchino? Hellequin è l'assonanza che vi dicevo prima, è la figlia di Odino, ma anche il successivo Olle König, che è una parola germanica e significa re dell'inferno. E questi sono i due principali punti da cui nasce questa leggenda. Infatti è completamente spiazzante per chi parte da una maschera divertente. Secondo alcune versioni di questa leggenda, Hellequin si veste, perché si veste colorato? Perché tutte quelle toppe che ha di diverso colore sono i brandelli degli abiti dei soldati uccisi, e quindi è da lì che deriva questo caratteristico costume fatto di pezze multicolore. C'è stato un racconto di un prete, ho preso l'appunto, un prete normanno che si chiamava Gualchelmo. Questo prete era uno di quelli che diceva di aver assistito a questa caccia, e ha assistito appunto alla caccia selvaggia, e nella schiera aveva riconosciuto addirittura uno dei fratelli defunti. E quindi ci sono riportati da quel punto in poi una serie di testimonianze, vattene a pesca quanto attendibili o meno. Nel XIII secolo Hellequin è addirittura riscontrabile nel personaggio del pifferaio di Hamelin, della famosa leggenda inglese, quindi il ladro di bambini. Quindi ritorna anche in quel contesto là, perché in quel contesto lui è chiamato, il pifferaio di Hamelin, Pied Piper. Pied sta per dall'abito multicolore. Da noi invece la prima volta che viene nominato Arlecchino è stato grazie a Dante Alighieri. Il nome è stato italianizzato da lui in Alichino ed è stato protagonista dei canti della Divina Commedia 21, 22 e 23. Alichino è stato inserito da Dante tra i Malebranche, che è una diabolica truppa che era preposta a far sì che i dannati della quinta bolgia dell'ottavo cerchio non potessero uscire dalla pece bollente. E Arlecchino lì lo troviamo come capo di questa masnada di guardie che non permettevano ai dannati di uscire dalla bolgia. Perché però ritorna nell'aspetto carnevalesco? Perché è l'unico canto dell'inferno ad essere grottesco
in parte comico, in tutto il concetto dell'inferno, che in realtà è molto cupo e molto oscuro. Però l'importanza di questa figura di Alichino va oltre. Infatti è la prima comparsa scritta in Italia di Harlequin, che è appunto il sinistro capo di questa masnada. Però la cosa divertente è che la maschera nera e demoniaca è stata trasformata poi in maschera bianca, e l'abito multicolore ha tradito le radici diavolesche del personaggio. Ora, se voi ci fate caso, dipende dalle tradizioni, però alle volte Arlecchino è con una maschera bianca, alle volte con una maschera nera, perché si fa sempre confusione e molto spesso non si sa la matrice di questa storia. Le tradizioni appunto si trasformano e i simboli si trasformano. La cosa divertente è che ad Halloween si racconta di questo personaggio diavolesco, però Halloween è considerata una festa satanica per certi versi dagli stolti, dagli stupidi. Il carnevale invece è una cosa molto più dolce. Paradossalmente la figura di Arlecchino, dell'inoffensivo Arlecchino, in realtà disvela la sua origine demoniaca, e quindi era divertente giocare con queste due sfaccettature del personaggio. Mi aveva affascinato molto questo concetto, perché le maschere in qualche modo celano, e quindi il loro celare può nascondere un aspetto alla superficie comico, divertente, grottesco, alle spalle chissà cosa c'è. Quindi, siccome io sono un po' un appassionato del mistero, mi ha divertito fare un'indagine specifica su Arlecchino. Ecco, ve l'ho voluta raccontare così in 2 parole. È interessante sfumatura, effettivamente davvero curiosa. Poi alla Nessuno di fine voi la sapeva? No, io sinceramente non la sapevo. Interessante anche perché è l'ennesima riprova che le tradizioni non sono tradizioni nostre, sono tradizioni che fanno parte di una grandissima cultura europea. Assolutamente. Appunto. Prevalentemente Ci dice Gabriele, tutti gli altri che ci puoi dire, sempre raccontando allo stesso modo di Pulcinella, abbiamo qualche altra cosa? Alla prossima puntata, se parliamo vi un'altra piace, volta. vi posso approfondire tutti i personaggi, perché mi divertono. Però nel frattempo, quando interviene qualcun altro, grazie Gabriele per l'attenzione, quando interviene qualcun altro vi prendo la maschera e ve la faccio vedere. Sì, ok. Io direi che è arrivato il momento in cui puoi prendere la maschera, perché Orazio. Beh, a questo punto ci manca l'intervento del nostro pirata personale, cioè Luigi Lampignano, che ci parlerà un po' di cose un pochettino più divertenti, non dico più interessanti, perché ecco la maschera, Stavo pensando, a proposito di pirata, stavo pensando che anche in questo caso Arlecchino con la maschera bianca, la maschera nera, e Luigi con il pirata con la benda bianca e la nera. Allora, vai Luigi. Io ieri mi sono sottoposto a un intervento di cataratta e non ero certo di intervenire. Poi ci ho pensato, sarò in tema con la mia benda, certo è bianca, non è nera, perché uno dei personaggi cari ai ragazzi, ai bambini per Carnevale è proprio il pirata. Però sarebbe interessante che i bambini sapessero il significato di questa benda. Cioè per loro la benda significa che l'occhio non vede, così come nel caso mio non è che non vedo, lo sto solo proteggendo. Il pirata aveva l'occhio bendato perché diciamo, era un occhio abituato all'oscurità. Nel momento in cui lui andava nella stiva, copriva l'occhio scoperto e vedeva con l'occhio coperto. Ed era una visione immediata, perché l'occhio, quando vede la luce, per abituarsi al buio, ci mette parecchio. E quindi il pirata è un personaggio pronto all'arrembaggio. Quindi, se queste cose vengono spiegate, si capisce anche, diciamo, un po'. Non c'è un personaggio di carnevalesco diciamo, specifico nel carnevale, sono delle figure leggendarie che piacciono ai bambini. Vabbè, questo per introdurre. Il tema di questa sera, che si collega anche agli interventi precedenti, è quello di dire che Carnevale è una festa, la festa più lunga. Perché? Perché è la festa più colorata, è la festa più folle. Due caratteristiche che trasversalmente, diciamo,
diciamo, piacciono, interessano sia al popolo sia anche a chi, diciamo, anche ha dei ruoli più importanti anche in passato, quelli che diciamo sovrintendevano il popolo, chiamiamolo così. Quindi si è cercato in tutti i modi di fare in modo che questa festa potesse durare il più possibile. Ovviamente adesso io vi dico che dove deriva Carnevale? Per alcune deriva dal carnem levare, cioè prima che fosse vietata l'uso della carne come cibo. E quindi parliamo prima della Quaresima. Poi Cornualia, cioè i giochi dei campagnoli, i giochi che derivavano dai festeggiamenti in onore del dio Corso, il dio della campagna, della fertilità. Quindi problemi, diciamo, anche aspetti agricoli. L'altro, diciamo, possibile derivazione è carrus navalis, che sono riferibili ai carri che oggi utilizziamo per carnevaleschi. Quale dei tre? Non ha importanza. Tutte e tre sono validi perché secondo la visione di ogni regione, di ogni comunità, è stata interpretata in diverso modo. E con gli esempi precedenti, con i Rumita, è una cosa, diciamo, lampante, perché lì ci sono i riti arborei, anche se scoperti adesso, diciamo che sono riferiti alla consualia, a quelli che erano gli antichi festeggiamenti in onore del dio Cosmo, o anche di altri dei, tipo quelli che è stato citato. Se facciamo un parallelo in Puglia abbiamo Putignano con le propaggini, solo che Putignano non ha valorizzato l'aspetto agricolo, l'aspetto arboreo, perché le propaggini sono in realtà quelle rami della vite che vengono interrati per far germogliare una nuova pianta. E la leggenda vuole che diciamo, i contadini che erano addetti alle propaggini, quando arrivarono le reliquie di Santo Stefano, corsero all'interno. Quindi loro hanno optato per che cosa? Sì, è vero che il Carnevale di Putignano è il più lungo, inizia il 26 dicembre, il giorno di Santo Stefano, però hanno optato per i carri, per questa maestà dei carri allegorici, e poi ultimamente hanno cercato e voluto una maschera, Farinella, che è la maschera ormai pugliese. Mentre il nome è riferibile ai riti agresti, ai riti arborei, perché Farinella è la farina di grano duro e di orzo, però l'aspetto è quello di arlecchino, quindi di un giullare, quindi è, diciamo che è come diceva prima Bartolo, non c'è tradizione se c'è anche non innovazione, una trasformazione. Questa trasformazione però, a mio avviso, diciamo che ha sacrificato un po' gli aspetti più antichi, che sono gli aspetti legati ai riti arborei. A questo aspetto poi, che tra l'altro sarebbe interessante, quello della vite, perché Putignano, così un po' come la Puglia, la vite e il vino, insomma, sono il famoso Made in Italy. Ok, adesso andiamo di nuovo a vedere perché è così lungo. Da quello che ho detto è evidente, rispondo alla domanda di chi ci ascoltava e ci vedeva, è ovvio che con queste tre interpretazioni l'aspetto pagano e l'aspetto religioso si sovrappongono, si intersecano. È ovvio. Non solo. L'aspetto pagano, dal punto di vista, diciamo, è legato a quello che è precedente al cattolicesimo. Qual è la lettura? La lettura è molto semplice. I grandi festeggiamenti di follia e di allegria erano i Saturnali romani, che erano a dicembre, nel periodo a cavallo del nostro attuale Natale. Quando la Chiesa decise di festeggiare il Natale
con il Sol Invictus nel 25 dicembre, tutto questo fu, diciamo, tolto. I festeggiamenti saturnali non furono più tollerati, ma la gente comunque era legata e cercava comunque di festeggiare e furono spostati successivamente al periodo natalizio. Guardate, è una coincidenza, può essere. L'Epifania sono 12 giorni dopo il Natale, 12 è il numero della completezza. 12 giorni dopo, giusto perché bisogna essere sicuramente completi, coincidenza vuole che sia la festa di Sant'Antonio Abate, si comincia il Carnevale, fino all'inizio della Quaresima. Però alla gente non bastava, infatti si va anche oltre, in molti casi, alla Quaresima. Ecco, questa immagine è quella relativa a un paese del Molise, dove si vede che cosa? Si vede questo falò veramente originale, perché la leggenda vuole, la tradizione vuole che questo santo sia andato nell'inferno e abbia carpito una parte delle fiamme, un pezzo di ardente dell'inferno, per attraversare tutte le tenebre e ritornare sulla terra. E quindi questa torcia, diciamo, che interpreti in maniera più adeguata a quella che è questa festa. E quindi si inizia questa festa con i fuochi, che sono comunque dei fuochi legati agli aspetti pagani, perché i fuochi sono anche i fuochi in tutti i riti, sono i fuochi liberatori e quelli che purificano. Adesso andiamo avanti. Quali sono le feste? Le feste sono giovedì, il sabato e la domenica, giovedì grasso e martedì grasso. La cosa più bella è che nelle comunità si festeggiava il carnevale in maniera familiare, c'erano i festini. Vedete questa immagine? È un'immagine di qualche anno fa, perché adesso non è più possibile farla, perché ci sono problemi, diciamo, la Svizzera ci insegna, di sicurezza, problemi di sicurezza, ma comunque, diciamo, si è anche un po' esagerato. Però l'impostazione è che in questi festini c'erano i familiari di chi è proprietario della casa e degli amici più vicini. Ed era un modo per trascorrere queste serate facendo entrare delle maschere, facendo dei giochi, facendo ballare, ed aumentavano i rapporti sociali, più di quanto si possa immaginare, perché molti matrimoni si sono proprio diciamo, formati, stabiliti in quelle situazioni. Perché il giovedì? E anche qui il sacro. Perché il giovedì non è considerato un giorno di festa, perché è legato all'ultima cena. Quindi è un giorno in cui non c'è sofferenza, ma c'è diciamo, il momento in cui c'è questa convivialità con gli apostoli. L'altra è chiaro il sabato e la domenica, perché comunque sono delle feste consolidate, e durante la domenica, l'ultima in particolare, ci sono le sfilate carnevalesche. Quali sono le maschere più importanti? Io ne ho portate 3. Diciamo, le maschere più belle sono quelle veneziane, queste qua. Sono le maschere dell'anonimato, c'è solo l'eleganza che poi era non una provocazione, era una manifestazione di quella che poteva essere qui durante il Carnevale, durante i Romani, il povero poteva diventare ricco, il padrone poteva diventare servo, il servo diventava padrone. Non è che sia così, cioè il servo poteva vestirsi da padrone, non è che diventava padrone. E il padrone si vestiva da servo per fare altri problemi. E qui il problema è che queste ragazze, queste donne si vestivano in maniera così elegante perché sognavano di essere, diciamo, di essere riverite, di essere anche omaggiate. Andiamo avanti con le maschere. Prima si parlava di Arlecchino, però non so se ci sarà la possibilità.
ogni luogo ha avuto una sua maschera. Arlecchino, Arlecchino, c'è stata questa leggenda, però l'Arlecchino rappresenta l'astuzia, così come Balanzone rappresenta un po' il padrone, l'avarizia. Pulcinella rappresenta il popolo, quindi la persona che riesce a trovare l'espediente. Però se andiamo nei paesi, per esempio nel mio paese, il giorno di Sant'Antonio Abate in antichità, quando si dice che, così come viene nella nostra sigla, a Sant'Antonio Abate ogni casa c'è un suono. Bene, si iniziavano i festeggiamenti con la banda delle chiacone. I chiaconi sono i fichi secchi. Quando si dice fico secco in dialetto chiacone significa una persona un po', diciamo, ingenua, una persona buona, una persona che facilmente poteva essere presa in giro. Però era soprattutto una persona disponibile, non certo scema. Se andiamo a Casa Massima, c'è un'altra maschera, si chiama Calascione. Io mi sono interessato, però in tutti i paesi poi è ovvio che quando il carnevale è stato curato maggiormente, queste maschere hanno trovato un loro trend, tipo quello che adesso sono i rumita, e anche diciamo il rumita, se andiamo a vedere l'etimologia, significa rinascita. E ben ci sta sia questo problema dell'edera, ma anche l'aver scelto questa processione degli alberi nel numero di 121, quindi questa regione che vuole rinascere con questi rumita. Così come Putignano ha cercato per la Puglia, che non aveva una sua maschera, così come ce l'hanno molte regioni, ha forgiato negli anni negli anni 60-50, ha forgiato la maschera Farinelli, proprio recente. A mio avviso però, mettendo da parte quella che poteva essere la scoperta, così come hanno fatto a Satriano, di una maschera più confacente al loro vantaggio di avere il carnevale più lungo d'Italia. Ce n'è uno ancora più lungo che sta in Spagna, credo sia Montevideo. Allora, adesso andiamo a vedere, comunque dopo il martedì grasso, nel martedì grasso c'è una grande manifestazione. Io vi ho portato una fotografia molto bella del funerale di Peppino a Valenzano, il funerale di Rocco, il funerale di Carnevale. In ogni paese poteva assumere un nome diverso in funzione di quelle che sono le tradizioni. Io, non so se, ecco qua, guardate, la mia esperienza, qui ci sono col berretto, che non esiste, diciamo, non c'è più, berretto universitario non si usa più purtroppo. E lì il funerale era tutto in rima, cioè tutti questi universitari, ma anche il popolo normale, diciamo, non omaggiava, era lì a celebrare questo funerale con una satira feroce contro chi si era comportato male tutto l'anno, in dialetto e in italiano. Quindi uno sforzo che faceva di questi ragazzi anche diciamo uno sforzo intellettuale che li poneva anche in condizione di vera critica rispetto a quello che succedeva nel paese come località, nel paese come nazione. E questo è l'aspetto che comunque corrisponde a quasi tutti i martedì grasso nei carnevali, perché nella gran parte del paese c'è questo funerale del nostro carnevale. Ma c'è anche una moglie di questo carnevale che non muore subito, non muore, e viene festeggiata. Prima si festeggia nel sabato successivo, cioè la gente non vuole fermarsi nel festeggiare, quindi il sabato successivo al martedì grasso festeggia ancora con una festa che si chiama Pentolaccia. È una festa soprattutto dei bambini,
e nell'interno di un recipiente viene messo di tutto, caramelle, dolci, eccetera, eccetera, e un bambino che viene fatto ruotare intorno. Cos'è il significato? È un'antica usanza del Medioevo, quando la gente non si abituava ancora ai riti della Quaresima, e si racconta che venivano frammezzati da questa festa con dei piatti a base di ceci, a base, diciamo, di ciò che viene cotto all'interno della famosa pignatta. Adesso, non ancora, diciamo, finita la questione, c'è il sabato successivo ancora un'altra festa, la festa della moglie di Carnevale. La morte, no, si dice, viene spellata la vecchia, scricciata la veste in dialetto. E no, questa è la quarantana, lasciamo stare, devi prendere la festa questa vediamo dopo. Allora, nella tradizione locale, nel sabato successivo alla pentolaccia si festeggiava, si scorciava la vecchia. Si mangiava di tutto perché era una grande festa, perché finalmente questa vecchia veniva anche poi svuotata da tanti doni, e venivano anche poi diciamo mangiate. In alcuni paesi dove diciamo questa festa è stata anche ostacolata dalla Chiesa, perché si andava nella Quaresima, allora si è pensato di portarla fino al giorno della Pasqua, e stiamo parlando della quarantana. Una delle più famose è quella di Ruvo, dove questa vecchia, la moglie di Carnevale, viene bruciata nel giorno del Carnevale, nel giorno della Pasqua, per dire che ci siamo liberati del peccato. È un modo anche per mantenere insieme delle tradizioni pagane e delle tradizioni religiose, senza scontentare né una parte né l'altra. Tutto questo viene, oggi interpretato in vario modo. Riscoprirlo significa anche leggere alla maniera più adeguata quelle che sono non solo le nostre tradizioni, ma anche le nostre attitudini, abitudini, quali sono i nostri prodotti, perché nel momento in cui si va a festeggiare la scansione di queste feste, dà anche la sensazione di quelle che sono anche le nostre abitudini. Ovviamente nel giovedì grasso ci sono i banchetti. Qual è il cibo più preferito? Dipende dalla regione. Per esempio in Puglia c'è sia da una parte la bragiola, e sia dalla parte la carne di maiale, come dovrebbe essere. Ma soprattutto c'è un aspetto, sono le orecchiette. Nel giovedì grasso si mangiano le orecchiette col ragù, ma all'interno di queste orecchiette c'è un'orecchia più grande. Si chiama l'orecchio del prete. Perché? Perché è un orecchio che è pronto ad ascoltare quelli che sono stati i peccati, e quindi anche a mettere in guardia a non commetterli. E quindi un modo anche per chiedere perdono di quello che si è fatto in quel periodo. A parte questo, diciamo che l'aspetto più culinario più importante, a mio parere, ma non solo a mio parere, è quello dei dolci, proprio per il tipo di festa. E io ne ho portati diversi tipi. Allora, quello più tradizionale, che si collega alla frictilia, che sono poi i dolci della Saturnalia romana, sono
come si chiamano? Le chiacchiere. Le chiacchiere per la miseria, le chiacchiere. E qui vediamo queste immagini. Questo è il dolce tipico del carnevale, che deriva dalla frictilia. Non è proprio un dolce, è un dolce particolare, è una frittura. Andiamo avanti con la frictilia. Ecco, questi sono le zeppole di San Giuseppe. Sono passate a San Giuseppe, ma in realtà è un dolce carnevalesco. Zeppole di San Giuseppe, però diciamo che erano anche utilizzate per festeggiare alcune, siccome San Giuseppe corrisponde sempre all'interno del periodo di carnevale, che non abbiamo detto che va dal giorno di Sant'Antonio Abate fino al martedì grasso. In genere sono dai 20-25 giorni, dipende poi da come è ubicata la Pasqua. È molto controproducente. Bene, andiamo avanti. Di rappresentare, dicevo, è molto controproducente questa cosa di far vedere i dolci a quest'ora, perché sì, molti non ce li hanno a casa in questo momento, però sì, è fatto apposta, insomma. Fatto apposta. Così si va a cena con un bel dolce. Mamma mia. Allora, le zeppole, e questi sono invece sono dei dolci relativi a quelli che sono anche tipo le zeppole, però con guarnita al di dentro, con delle creme. L'ultima che abbiamo come dolce è il principe, il pasticcio di ricotta con del spruzzato di cioccolato, che nella traduzione diciamo nostra è principe. Perché la ricotta è l'alimento più diffuso tra i contadini. La ricotta è anche un modo, con il pasticcio di ricotta, per celebrare una festa. Sarà vietato nel periodo di Pasqua, diventerà invece un calzone di cipolla e riapparirà il giorno di Pasqua con un calzone di nuovo di ricotta, come fosse di risurrezione. E a mio avviso è il dolce tipico di questo periodo. E al di là di ciò che si mangia il giovedì grasso, che salumi, eccetera, eccetera, sono proprio dolci. Questo dolce in particolare che guardate. Adesso ho riportato invece in questa diapositiva quali sono le evoluzioni del nostro mercato sui dolci, perché l'aspetto del dolce è l'aspetto più caratterizzante del carnevale, e quindi si va dai dolciumi più tradizionali fino a dei dolci che hanno la forma delle maschere, proprio per dire che il mercato ha capito che la dolcezza di questo periodo va celebrata, va capita e va anche accompagnata, scoprendo anche molte tradizioni che trasversalmente, diciamo, ci sono in tutti i paesi, la cui lettura è sempre legata alla storia del paese. Il paese, per esempio, il mio paese ha il carnevale che è simile al paese vicino, ma ci sono delle sfumature che ne danno una testimonianza diversa della sua storia. Così come adesso è stato per Satriano, che sta ripercorrendo la sua storia attraverso... Questo è lo zucchero filato, Luigi. Sì, sì. C'è questa cosa del... Bene, la voce se n'è andata, quindi vuol dire che devo esaurire il mio intervento. Mi accodo a Luigi per la quarantana di Ruvo, perché abbiamo contattato uno degli storici locali di Ruvo, che potrebbe essere con noi nella prossima puntata, e ne approfitto semplicemente per segnalare a coloro che ci seguono dalla Puglia che tra la notte tra il martedì grasso e il mercoledì delle ceneri la figura qui presentata, che è la quarantana, ha un marito fantoccio come lei, allo stesso livello, che viene sacrificato, e tutti quanti gridano: è morto il carnevale, non si piange più. Ovviamente la lingua locale non so dire. Invece la fotografia che ho fatto vedere io
è più intellettuale, perché c'è la morte di Carnevale, dove tutti gli studenti, soprattutto gli studenti universitari, declamano questa morte con tutti i vizi del paese, sia quello locale e sia quello nazionale. Ed era una cosa eccezionale, perché diciamo in un periodo, qui stiamo parlando degli anni 70-80, dove diciamo grandi trasformazioni, non c'era ancora una sensibilità molto molto accurata su queste cose. Però Sì. ci sono delle raccolte di satira di quel periodo che sono estremamente simpatiche. Aggiungo una risposta tardiva ad uno dei post, credo, di Gabriele Gaio, che è il nostro più affezionato e fedele ascoltatore, spettatore. La questione sacro-profano, cioè sacro-pagano, è quasi inutile, perché per le culture agresti tutto l'invisibile era un unico marasma, quindi unito, che appartenesse alla Chiesa o qualche dignità della terra, poco importava. Faceva parte di quel mondo che si poteva invocare alla bisogna e ci si rivolgeva indifferentemente. Per una malattia ci si riferiva, si chiedeva la grazia a San Rocco, per un'altra si andava dalla Maciara per avere un altro tipo di trattamento. Per quel che consta le mie conoscenze. Prego. Va bene. Per dare una spiegazione più razionale, diciamo che fino al cristianesimo si festeggiava a dicembre. Quando dicembre fu dedicata al Natale, tutto fu spostato e quindi la Chiesa cercò di caratterizzare in maniera diversa. Diciamo che fece una concessione per tutte quelle feste che il popolo chiedeva che continuassero ad esserci, cominciando proprio da Sant'Antonio Abate, affidando a Sant'Antonio Abate questo inizio particolare, perché Sant'Antonio Abate era un eremita, quindi iniziare con Sant'Antonio significa proprio una concessione enorme. Va bene, io direi che abbiamo esaurito gli argomenti stasera. Volevo ringraziare sicuramente Luigi per questa appassionata disamina dei vari aspetti dei carnevali, soprattutto pugliesi. C'è qualche domanda anche relativa alla differenza tra i carnevali del nord e i carnevali del sud, però direi che io almeno non ho strumenti per I carnevali del paragonare. nord sono più scenici, sono più patrizi, quel carnevale del nord. Rispetto ai nostri che sono più legati diciamo, ai riti arborei, anche quello di Putignane inizia con un rito arboreo tutto sommato e poi si è trasformato in questa presenza di carri, facendo anche la concorrenza di areggio, eccetera eccetera. Va bene, Orazio, vuoi concludere? Concludo dando l'appuntamento al prossimo anno, nel senso che noi cominciamo con l'anno astrologico, come si faceva probabilmente in antichità, quindi a marzo cominciamo, la puntata di marzo ovviamente, dedicata al marzo, ovviamente verrà tenuta da noi a fine febbraio, e devo ringraziare Valerio per la trattazione, ormai sarà una figura fissa nel nostro palinsesto. Ringrazio Luigi anche per la mise, perché ha questo maglioncino che richiama gli argomenti di Valerio, la benda che richiama un'altra storia. Volevo chiedere anche un'altra cosa, se la benda dell'oscurità, dell'occhio abituato all'oscurità, fosse la benda che abituava l'occhio alla vita negli inferi, cioè all'anima che entra nelle due situazioni, quella celeste, quella nera e quella bianca, diciamo così. Però è una domanda che non so se è impertinente in questo momento. E posso anche rispondere rispetto a quello che la mia, diciamo, patologia. Credo che sia valida la risposta, cioè sia valida l'osservazione. Cioè una cataratta corrisponde a quello che al quesito che tu ponevi. Valerio? Valerio vuole andare a fare la scena in Eyes Wide Shut. No, credo che in realtà la domanda è molto bella, però meriti un approfondimento e una
è una disquisizione di altra natura, perché il collegamento tra festa e funerale è sempre molto labile al sud Italia, ma così come in altre regioni europee, ma anche americane. Mi viene in mente zone del Texas, della Louisiana, il Mardi Gras. Quindi è una cosa che bisognerebbe approfondire in modo più attento e non può essere snocciolata sicuramente in 2 minuti adesso, però è un punto che è preso, Orazio, molto molto interessante, Però dove... attento, chiedo scusa, però attento che nella tradizione romana c'era il principe dei Saturnali, cioè c'era il principe di quelle feste dedicate a Saturno e veniva anche lui bruciato. Mhm. Quindi è una cosa molto antica, Certo. cioè c'erano, a mio parere, insomma, grosso modo, le trasgressioni che si commettevano in quel periodo venivano, diciamo, bruciate, venivano messe da parte, non contavano. Questo è, diciamo, credo che sia il significato di questo carnevale che viene bruciato, così come veniva bruciato il Princeps Saturnalis nell'antica Roma. Ok. Va bene, io direi che non ci resta che salutare. Quindi diamo appuntamento sicuramente a fine febbraio a tutti gli ascoltatori. È possibile andare a rivedere questa puntata su Facebook e su YouTube, sui canali social Facebook e YouTube di Officina Mediterranea. E io vi darei un attimo la parola per fare un brevissimo saluto, dopodiché facciamo partire la sigla. Orazio? Allora, vi rinnovo l'invito a seguirci il mese prossimo per l'inizio del nuovo anno. Ci sarà anche un nuovo format, non vi diciamo nulla, ma è dedicato a tutti coloro che amano la vita all'aria aperta, la storia, la ricerca, sono molto curiosi, avendo sempre con sé un apparecchio, un cellulare, qualcosa del genere, ci sarà lo spazio per anche contributi da parte dell'esterno. Facciamo salutare Valerio. Sì, sì, io vi ringrazio per per ospitarmi qui, perché è un ambiente che mi piace molto, mi diverte, mi rilassa, che è la cosa più importante, e non vedo l'ora poi di organizzare quella serata con anche Watson, che sta avendo molto successo in quel di Torino, il mio È collega. vero, no, per chi che non ci segue, Watson è Ivan Mecca, che è coautore del libro 31 31 notturni. notturni, Tra l'altro, ed è breve diventato osservazione. famosissimo perché su Instagram è stato intervistato, è un reel che ha avuto migliaia e migliaia e migliaia di visualizzazioni, ha avuto anche molte offese online, vabbè, ma lui è una persona splendida che si fa Ci scivolare si fa cose addosso. offendere, ci si fa Sì, sì. offendere. E Va quindi no, sarà bene. divertente poi fare magari una puntata insieme e raccontarvi del passato e del futuro, perché a breve uscirà un altro nuovo libro che è molto interessante, quindi sarà Bene. simpatico magari parlarne in questo ambiente che ormai è diventato così familiare per me, quindi grazie ancora. Grazie Valerio. Luigi, E grazie a voi, nonostante la mia band, quindi ho cercato di associare la mia band al carnevale. Sono stato un po' piratesco, non credo, insomma. Ho cercato di io mi dare... scuso invece per la mia voce e per il mio raffreddore perché Io scusami, ti ho interrotto. cerco sempre, vi invito sempre a dare un significato a queste nostre tradizioni, perché le tradizioni, come diceva Bartolo, devono essere innovate, trasformate, ma devono essere prima di tutto capite. Ecco, quando dicevo la questione del pirata, della benda, che il pirata che porta la benda non è cieco, non ha la vista monocolare, perché comunque per lui è una strategia. Ecco. Quello della festa, quello della tradizione è anche una strategia per superare certi problemi. E quello dei festini, che è la parte più bella di questo periodo, era eccezionale, perché si faceva comunità. Al di là di tutto, era difficile che in quel periodo non ci fosse tra le persone una stretta amicizia, nonostante, diciamo, qualche piccolo screzio.
Tra l'altro la maschera serviva anche a risolvere dei problemi o anche ad escludere quelli che potevano essere dei problemi pericolosi. Mi è venuta, aggiungo una piccola postilla se posso, perché mi è venuto il ricordo proprio ora, non ci avevo pensato neanche in corso della puntata. Uno dei miei primi costumi di carnevale, quando ero davvero piccolo, di cui c'è testimonianza, quindi una foto, era, e si connette in modo curioso a questa serata, era quello di Capitan Harlock, che era un personaggio dei cartoni animati, cioè pirata con una benda sull'occhio. Con la Io benda, sì. sono bambino Con la e ho benda. Capitan Harlock. Adesso mi è venuto in mente. Che non era cieco, era per vedere meglio nell'oscurità, per avere un occhio vigile quando era oscuro. Esatto. Capitan Harlock mi pare che ci avesse una cicatrice sull'occhio, quindi che lì credo che fosse proprio senza occhio, però parliamo di cartoni animati. Non vedevo sicuramente, col costume Va non bene. vedevo, era una benda che non mi permetteva di vedere. Va bene, io saluto tutti gli ascoltatori ringraziando ancora una volta per la pazienza e mi scuso ancora per la voce, ma stasera veramente sono in condizioni abbastanza pietose. Appuntamento quindi a fine febbraio, seguite i nostri canali social Facebook e YouTube, sia Officina Mediterranea ma anche la pagina Facebook di Almanacco delle Tradizioni Popolari per avere le informazioni sulla prossima puntata. Grazie ancora e buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Buonasera Ciao. a tutti.